Buongiorno a tutti, buongiorno e io posso solo augurarvi tanti auguri a tutti gli innamorati. Voletevi bene e amatevi, viva l'amore a tutti gli innamorati di cuore da parte mia da Meteoremi. E lo dite sempre. Non vi tagliasse mai perché voi siete belle, non vi tagliasse mai per me voi siete stelle. Viva l'amore e tanti auguri alla festa degli innamorati a Meteoremi. Un bacio, vi viva Dio bene, ciao!